Salve a tutti, sul banco abbiamo una PS3 Slim modello 3004A che fa il seguente difetto: alimentandola fa un rumore stranissimo, non so se c'è il disco o meno all'interno. Sì, c'è il disco, me l'ha espulso, provo a reintrodurlo ma non lo accetta, infatti è rimasto incastrato. Prova a espellerlo ma non lo accetta, lo espelle su, quindi la apro e vedo che posso fare. Per aprirla l'ho capovolta, rimosse tutte le viti che vediamo qui, coperte da questi tappi. Naturalmente oltre queste viti dobbiamo togliere 4 viti Torx qui sotto e prima di aprirla dobbiamo estrarre l'hard disk. Per estrarre l'hard disk bisogna alzare questo sportellino e togliere questa vite qui. Rimosse tutte le viti, si inizia col togliere l'hard disk. Bene, la vite teneva il coperchietto, si prende il coperchietto, si sposta verso destra, guardate la polvere, e si estrae l'hard disk. Bene, rimosso questo, sotto l'etichetta c'è un altro tappo con un'altra vite. Va rimosso il tappo e va rimossa la vite, e poi possiamo rotarla e aprirla. Ok, ci siamo, rimuoviamo il coperchio superiore e guardate che spettacolo, qualcosa di indecente. Quindi prima di proseguire il video offline gli darò una bella pulita. Bene, dopo la pulita possiamo notare che il lettore Blu-ray qui, il DVD, è praticamente ammaccato, rovinato, come se la stessa avesse subito un impatto. Quindi adesso rimuovo l'alimentatore, rimuovo il lettore e poi vediamo cosa possiamo fare per cercare di ripristinarlo. Per rimuovere l'alimentatore bisogna, come prima cosa, scollegare questi due pin e rimuovere queste due viti qui. Ok, 1, 2, c'è un innesto da questa parte, quindi bisogna leggermente forzare, vedete l'attacco. Così posso anche continuare a pulire bene la parte diciamo interna della ventola. Ora rimuoverò il lettore. Per rimuovere il lettore bisogna rimuovere queste 3 flat. Rimosse queste 3 flat bisogna rimuovere questa vite centrale. Bisogna fare attenzione perché sotto c'è un altro connettore, quindi non tirate, anche questo va rimosso se è possibile. Non so se riuscite a vederlo. Ma per rimuovere questo connettore, attenzione, non tirate, c'è una linguetta che va alzata e la flat viene via. Ecco fatto. E il lettore è stato rimosso. Ora continuerò con l'opera di pulizia e poi mi concentrerò sul lettore. Bene, ho parcheggiato la PlayStation da una parte, rimuoverò queste 3 viti e accederò al lettore. Ecco, rimossa la parte in superficie. La polvere, allora intanto rimuoviamo il disco all'interno, tolgo la calamita, espello il disco. Ok, sembra che la meccanica agisca, però guardate qui, polvere a tutto spiano, sempre offline. Vado
a rimuovere la polvere e poi monterò a giorno il meccanismo sulla PlayStation per vedere se funziona e quali problemi. Bene, previa pulizia, adesso il lettore ha un aspetto più accettabile e ho sostituito anche questa molla qui che era molto lenta, ne avevo una praticamente uguale, identica, recuperata da un'altra PlayStation e ormai irrecuperabile. Adesso rimonto il lettore così e vediamo come reagisce. Bene, rimontato il tutto, meccanica scoperta, provo a inserire il disco. E sembra che lo carica correttamente. Proviamo a espellerlo. A quanto pare sia la molla che la sporcizia impedivano la corretta operazione del carrello, aggiungendo anche l'ammaccatura su questa parte qui. Adesso cercherò di pulirla, addrizzarla e rimontarla. Vediamo un attimino. Beh, sembra funzionare regolarmente. Bene, rimontata la cover sul lettore, previa, diciamo, pulizia, e ho cercato di addrizzarla per quanto possibile. Molto probabilmente questa sia storta perché il disco in fase di uscita o di entrata si è incastrato e è andato di traverso, perché altrimenti non si spiega l'ammaccatura visto che c'è la copertura sopra. Ho dovuto fare in modo che la lamiera risultasse più verso l'alto, verso l'esterno, perché tendeva ad incastrare i meccanismi interni. Adesso facciamo una prova, inserisco il disco e viene accettato, vediamo se viene anche letto, e sì, viene letto. Proviamo ad espellerlo. Perfetto, proviamo a reinserirlo. Il rumore di questa meccanica non è che mi entusiasmi molto. Viene letto, viene espulso, viene letto e viene espulso. Bene, sembra che il problema almeno apparentemente sia stato risolto. È molto importante per queste console, come per tutte le apparecchie elettroniche, comunque eseguire una manutenzione periodica, diciamo rimuovendo la polvere, aprendole, sostituendo anche la pasta termica sul processore, perché il proprietario di questa PlayStation è stato anche fortunato. La polvere che c'era all'interno poteva non far raffreddare sufficientemente il processore e la scheda elettronica, rischiando un guasto. Adesso non mi rimane che rimontarla e riconsegnarla al proprietario. Un saluto a tutti da Mr. Volt.